Si chiamano inseparabili per caso? Assolutamente no. Questi pappagallini vivono in coppia nella natura e se lasciati da soli rischiano di annoiarsi, stressarsi e diventare tristi. Sì, tristi! Un inseparabile solo può diventare ossessionato dal suo umano o trasformarsi in un becco lamentoso. In coppia invece si coccolano, si puliscono, chiacchierano e fanno vita sociale da veri innamorati. Attenzione però, la coppia va scelta bene. Non basta metterne due a caso o ti ritrovi con una telenovela con piume. Quindi sì, gli inseparabili stanno meglio in coppia, perché nessuno vuole essere chiamato inseparabile e poi vivere da single.